Un fiume di umanità, migliaia di fiaccole accese nel ricordo di Luca Russo, vittima innocente di un odio senza ragione. Bassano si è stretta ieri sera attorno ai familiari e agli amici del 25enne ucciso a Barcellona. Sono loro a guidare la lunga scia di luce e speranza che si snoda da Viale dei Martiri fino a Piazza Libertà. A fianco di mamma Paola, papà Simone e alla sorella Chiara si è stretta la città. Decine le fasce tricolori presenti alla fiaccolata e con loro le istituzioni regionali e i parlamentari del territorio. A salire per primo sul palco il sindaco Poletto. Questa fiaccolata e le altre manifestazioni grazie alle quali diventiamo più consapevoli non sono sufficienti, ma vanno fatte, perché tolgono linfa e terreno alla violenza e all'odio e perché ci rendono più forti contro chi vorrebbe un mondo schifoso che è esattamente il contrario di quello che vogliamo per noi e per i nostri figli. Ci hanno trascinato dentro un conflitto, è vero, ma non riusciranno mai a farci diventare come loro. Noi vogliamo essere come Luca. Dopo la dura condanna del sindaco e la volta degli amici, loro i ricordi più forti di Luca. Luca, sarò per sempre la tua principessina. Non smetterò di volerti bene. Con te ho condiviso gioie e dolori, non posso pensare di averti perso. I miei ricordi sono nel mio cuore, quindi tu ci sei. Ciao Luca. Abbiamo capito e vogliamo condividere un'importantissima lezione. Le cose possono cambiare nel giro di pochi istanti e a noi non è dato sapere quando ciò accadrà. Non ci rimane che fare tesoro del tempo che abbiamo, sfruttandolo al meglio senza aspettare domani per fare quello che ci dice il cuore. Chi l'ha ucciso ha detto di farlo nel nome dell'Islam. Non è così. Sono terroristi non fedeli. Tuona Bukhab Tani, presidente della Federazione Islamica del Veneto, prima che sul palco salga Chiara, la sorella di Luca. Mengoni ha scritto una canzone che si intitola Guerriero. E Luca è sempre stato un guerriero e sarà il mio guerriero per sempre. Quindi, se mai mi può sentire, ecco, lui è il mio guerriero.